allora questo è un esperimento che abbiamo fatto che ho fatto perché non mi andava di pescare semplicemente a beach leggering ma ho aggiunto un pastorello a monte della lenza madre con una girellina con una perlina scusate che non permette di far sfregare il pastorello con la girella poi c'è un mini trave autocostruito a brillatura e un terminale flotterato col bigattino di un metro e cinquanta il telefono vuoi aspettare ok piano piano a tenere più la dai si vede si vede aspetta l'onda aspetta l'onda aspetta l'onda non avere fretta ma leccia vedete il flotter dentro andò ti specializzassi nelle lecce semplice indolore oh c'abbiamo l'accentuale e sale guardate qua era a terra qua non c'è bisogno che ti dai la ferrata e che giatte sicuramente c'è Mauro? si c'è c'è attenzione senti però sta prendendo tutti tu questi pesci aspetta l'onda non avere fretta vai vai tira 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 vai vai un'altra vai ok bo bo questo è un punto l'hai presa ciao lecciotta una partenza allucinante c'è? secondo te una canna sola è la canna sola oh c'è giulat Sì Si scappata ancora E' slamata E' slamata anche da sola Ragazzi Voluto a Boris Schiambato, schiambato Ora dovrebbe stare No, schiomba! Poi lo puro E' entrata l'occhiatona Ce l'hai? Leo, bordo Eh, partiamo ora, vedi? Vabbè, stiamo appena avanciati Come vedete siamo al tramonto Dai colori Piazziamo Ascensore autocostruito Ora si vede meglio comunque Si Ora si Come mettiamo a questa altezza E' attendiamo Questo qua Non è colpito passare No No, no Non colpettino L'ha dato? Lo va dando, si Si fa sentire Si Allora non lo vedo da dire Non è possibile che altro L'ha detto Si è alzato, fin da qua Si è alzato, fin da qua Si è alzato, fin da qua Boris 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 E' una cosa niente Vabbè però, importante Anche troppo piccolo Non è un'occhiata Ma è un'occhiata No, no, è un'occhiata Saro Un'occhiata, occhiata Un'occhiata Un'occhiata 2 E Bro Premaschiata Interessante Un'occhiata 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 Grazie a tutti